Tentato scippo nel cuore del pomeriggio a pochi passi dalla stazione di Mestre. Vittime una quarantenne che passeggiava con l'anziana mamma. Le due donne stavano passeggiando lungo il marciapiede che collega via Piave alla stazione di Mestre, quando la diciottenne si è avvicinata per tentare di scipparle. La scippatrice non mollava la presa nonostante la resistenza della donna e solo l'intervento di una pattuglia della polizia locale che stava presidiando la zona per garantire più sicurezza è riuscito a farla desistere. Attirati dalla scena, infatti, gli agenti sono accorsi in aiuto alle due donne, fermando la rapinatrice e identificandola. È una diciottenne di origine padovana già nota alle forze dell'ordine, ma non è tutto. È anche sorella della donna che lo scorso dicembre rubò un topo pieno di pacchi natalizi a Venezia, ancorato sulla riva del tribunale a Rialto, e dopo aver guidato fuori controllo fino alla riva opposta, si è schiantata contro la balaustra della scalinata distruggendo le colonne di marmo, prima di arrestare la sua folle corsa e provare a fuggire, ma senza esito. La sorella è stata arrestata e processata per direttissima, per lei 1 anno e 2 mesi, pena sospesa. Se non fosse stato per l'intervento tempestivo delle forze dell'ordine, che secondo alcuni cittadini sono aumentate proprio negli ultimi giorni, sarebbe potuta andare peggio. Dopo gli ultimi fatti accaduti, diciamo, in questa zona, la presenza è molto più massiccia, però è una presenza che, se fosse stabile in questa zona come è stabile in Piazza Ferretto, ecco, non serve un grosso nucleo di persone, però una o due agenti fissi su questi giardini in quest'area, diciamo, sarebbe molto da deterrente.